Che si va a spegnere la fotocamera, regà! Ma porca paletta! What's up, signori? Io sono Johnny Creek e siamo qui dopo miliardi di anni che giochiamo a Battlefield 1 Adesso avete già visto la schermatina che ci sono tre battle pack da pire che saranno quelli vecchissimi, non lo so perché ecco tutto il bordello non riesco più tanto a giocare ma mi piace un botto questo gioco e se vi piace l'idea regà, un pollice in su adesso sfondate quel tasto distruggete il vostro frigorifero così Non mi dispiacerebbe avere quelli del cararmato Qua, leggendarino ovviamente, Battlefield fa vedere Non ce l'avevo! e non ce l'avevo la Savoia e non ce l'avevo! Uh, blu! Pensavo fosse un'altra leggendarina ancora questo non ce l'avevo ancora questo qua non ce l'ho sta roba Esegui 300 uccisioni con Martini Harry 25 uccisioni con carica vai o retta What? Vabbè, pia le bandiere che ti fa i punti anche se non pagano ti devi fare 300 kill ma sti cazzi aiutiamo qua sto povero medico ok vaffanculo sepp punti regà un attimo qua sopra che secondo me SALI! Cosa fa? T'ho visto Martacci Lua se questo cosa shot ass oh, regà comunque What? No, sei con me sei con me sei con me stiamo calmi 300 kill LEVATI! Quello lì voleva nascondersi l'ho preso in controtempo mi stanno tirando bombe beh beh, regà beh, c'è nessuno ok, easy, easy controllate, regà controllate dai, dai oh e me vuoi sparare Martini Harry oh e no, me spara sto cazzo di fucile già da prima abbiamo perso l'obiettivo cazzo 300 sono lunghe regà non va bene però dai e su conquistiamo qualche roba dove vai dove cazzo vai io devo uscire di qua però perché se no se non esco di qua non riesco a conquistare un cazzo regà il problema è che se esco moro conquista conquista regà dobbiamo prendere A in che cazzo di lingua ve lo guardate questo qua come vi sta fottendo dall'alto come on Regis come on questi ci stanno dando a fuoco con le granatine ma vogliono fare i furbi con me hanno sbagliato male tanto lo so che sei qui pezzo di merda non mi fotti ti ho detto lo sapevo che eri qui e non mi fotti tu non fotti la mia squadra non fotti con il crick team levati dal cazzo non ti interporre nella mia conquista è che la B la devi prendere da dove meno se l'aspettano regà perché se no ce l'hai nel culo come un crick carica ricordi carica il bar ah cazzo cazzo vaffanculo yes baby prendi la B prendi la B c'è uno stronzo qua aspetta pulisci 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 c'è uno stronzo cazzo lo sapevo regà cazzo lo sapevo regà perché nessuno mi dà una cazzo di mano guarda guarda quello stronzo lì col cechino che si mette lì che esso non mi fa avanzare dov'è eccolo no sei morto stronzo pure tu stronzo regà io ve l'ho detto quella lettera lì deve essere mia o facciamo il giro l'arco delle montagne allora io ti voglio bene amico che stai qui e mi dai una mano dall'alto però se non mi aiuti con le bandiere io non posso far miracoli perché adesso io provo ad andare a buttarmi verso C ma non li posso fare i miracoli che mo sta arrivando anche la tempestina ma ma li estremi estremi rimedi come on crick tenete holy shit tenete le bandiere tenete le bandiere tenete le bandiere come on ragazzi come on dai che quegli strozi sono lì no no non ci devi arrivare cazzo questo era tosto è tosto è tosto è tosto è tosto si muove all'ultimo secondo lo strozzo cazzo bel crick bel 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 dov'è dov'è ok me l'hanno tolto l'ho visto regà l'ho visto l'ho visto uno yes yes 7665 punti girando come una bestia per conquistare le bandiere in una maniera incredibile perché se non giro io non le prendono e il crick dov'è 1670 punteggio di squadra dove sono fammi vedere e sono lì e sono lì e sono lì lì cazzo vieni amico vieni amico lanciati con me verso la B o la C pirla dai dai vieni mi fai finire il gas esci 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 che sei medico bravo questo cazzo sta ok oh fuck dov'è questo regà sta giocando a giro tondo con me ve lo posso garantire ha perso no ma ne è un altro regà è fatti dai regà dietro di voi guarda ci siete i due ok verso A prendere sta cazzo di A regà che è veramente il delirio mori mo faccio la stessa stronzata che fanno loro guarda eh appena scendi ti fulmino pezzo di merda fuck come on come on fatti vedere no sono culo regà una protettiva lì in mezzo ci sta dov'è lo stronzo no ma non ci credo come ha fatto regà dovete aiutarmi a pigliare le bandiere perché sennò non facciamo niente qui non facciamo niente qui non faccia giro come un coglione a prendere le bandiere siamo in tre a prenderle su 180 perché io devo girare come un pazzo e ci credo muoio perché muori se tenti di conquistare le bandiere muori l'ha fatto anche con me l'altro eravamo in due pirla così che giravamo anche i primi tre perché le bandiere su dominio bisogna prenderle perché se batto il se vinci ti dà un botto di punti vabbè regà io scendo a prenderla allora quello dovrebbe essere anche mio no attenzione la granata tattica non ha funzionato regà io devo scendere a prenderla dove cazzo sono finiti i colpi del mio bar ok ma perché non mi spari Harry grazie sembra che sto chiamando Harry Jones io ogni volta qua c'è uno stronzo infatti fuck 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 chi è chi è non c'è nessuno regà non c'è nessuno easy easy ma che cazzo fa mi ti begga cioè lui ti ti begga avendoti ucciso da 8 centimetri con un mitragliore di 5000 di rateo e tu mentre stai mettendo il colpo del martini sei fortissimo holy shit se l'ho preso questo but still I'm having memories of high speeds when the cops crash as I laugh pushing the gas when my clocks blast we was young and we was dumb but we had heart in the dark when we survived through the bad parts many dreams is what I had and plenty wishes no hesitation and extermination of these snitches envious bitches they still continue to pursue me a couple of movies now the whole world trying to screw me even the cops tried to sue me so what can I do but stay true sipping 22's a brewing now the media is trying to test me got the breast asking questions trying to stress me misery is all I see that's my mind state My history with the police and check the crime rate My main man had two strikes slip Got arrested and flicked He's still alive and he's dead Si va a spegnere la fotocamera, regà Ma porca paletta Certo che col Martini-Henry in ste partite Ma manca un folle E mo pure col tempo de merda Non ci credo, guarda lo stronzo Guarda che roba Grazie Volevo finirlo io, sai com'è? Tanto per dire, l'ho preso Perché col Martini-Henry comunque ha due passi Che non mi sciotti Vaffanculo, t'ho fulminato Yes, baby Shit E vola a 76 Shit No, perché ho svinato così? Eccolo, no Non l'ho visto, non si vedono, non l'ho visto È mimetizzato nella roccia, è un muschio E fammi spawnare l'altra mappa Fammi spawnare su Battlefield 0.5 Dai uno Uno, ancora uno A caso Dov'è lo stronzo? No, ma è morto Dov'è? Non mi spara Non mi spara Larry Non mi spara Larry Subito Vittoria Battlefield 1 È un gioco spettacolare Vittoria Non mi spara Larry Non mi spara Nelle Lo